adesso è il momento della nostra Barbara, dal monologo teatrale di Alessandro Baricco, Novecento, la leggenda del pianista sull'oceano. Tutta quella città. Non se ne vedeva la fine. La fine. Per cortesia, si potrebbe vedere la fine. E il rumore. Su quella maledettissima scaletta era molto bello. Tutto. Ed io ero grande, con quel cappotto. Facevo il mio figurone e non avevo dubbi, era garantito che sarei sceso, non c'era problema, col mio cappello blu. Primo gradino, secondo gradino, terzo gradino, quarto gradino, quinto. Non è quel che vidi che mi fermò, è quel che non vidi. Puoi capirlo, fratello? È quel che non vidi. Lo cercai, ma non c'era. In tutta quella sterminata città c'era tutto tranne... C'era tutto, ma non c'era una fine. Quel che non vidi, e dove finiva tutto quello? La fine del mondo. Ora, tu pensa, un pianoforte. I tassi iniziano, i tassi finiscono. Tu sai che sono 88, su questo nessuno può fregarti. Non sono infiniti, loro. Tu sei infinito. E dentro quei tassi, infinita è la musica che puoi fare. Loro sono 88, tu sei infinito. Questo a me piace. Questo lo si può vivere, ma se io salgo su quella scaletta e davanti a me si srotola una tastiera di milioni di tasti, milioni e miliardi di tasti che non finiscono mai, e questa è la verità, che non finiscono mai, e quella tastiera è infinita. Se quella tastiera è infinita, allora su quella tastiera non c'è musica che puoi suonare. Sei seduto sul seggiolino sbagliato. Quello è il pianoforte sul cui suona Dio. Cristo, ma le vedevi le strade? Anche solo le strade, ce n'erano migliaia. Come fate voi laggiù a sceglierne una? A scegliere una donna, una casa, una terra che sia la vostra, un paesaggio da guardare, un modo di morire? Tutto quel mondo addosso che nemmeno sai dove finisce e quanto ce n'è. Non avete mai paura voi di finire in mille pezzi solo a pensarla, quell'enormità, solo a pensarla, a viverla? Io sono nato su questa nave e qui il mondo passava, ma a 2000 persone per volta. E di desideri ce n'erano anche qui, ma non più di quelli che ci potevano stare tra una prua e una poppa. Suonavi la tua felicità su una tastiera che non era infinita. Io ho imparato così. La terra, quella è una nave troppo grande per me. È un viaggio troppo lungo. È una donna troppo bella. È un profumo troppo forte. È una musica che io non so suonare. Perdonatemi. Ma io non scenderò.